E ciao a tutti amici del tubo e benvenuti in questo nuovo video. Oggi smontiamo questo bellissimo HP, un modello 17BS040NZ, un 17 pollici. Andiamo a cambiare l'SSD e vediamo come smontarlo. Per prima cosa, come sempre, togliete la batteria. Qui adesso dobbiamo rimuovere questi gommini, anche se questo laptop è stato già smontato perché il ragazzo che me l'ha gentilmente regalato ha detto almeno l'hard disk me lo tolgo. Allora andiamo a rimuovere questi gommini. Dovrebbe essere comunque un'operazione semplice. Ecco, uno l'ho fatto fuori, quindi lasciamo questo, glielo lascio. Fate attenzione, io penso che qui al centro ci sia una vita o qualcosa. No, qui non c'è nulla, era un fake. Lo rimettiamo e andiamo a rimuovere le viti dalla scocca. Quelle della batteria sono uguali. Ok, allora abbiamo queste qui piccoline, questa piccola, e solo le due ai lati sono più lunghe. Tolte le viti non dovrebbe essere difficile, quindi prendiamo un aggeggino in plastica e andiamo a scontornare. Già che ci siamo, andiamo a cambiare anche questa pasta termica che si è seccata, anche se qui non vedo tracce di piumini, di polvere, è abbastanza messo bene. Ok, io vado a pulirlo, vado a cambiare la pasta termica e andrò a installare un SSD se lo trovo.
installato due banchi da 8 giga DDR4, andiamo a montare e abbiamo fatto un bellissimo upgrade da 6 giga a 16. Dovrebbe supportarne 32 questo computer. 2 da 16 sarebbe stato bellissimo. Memoria DDR4 PC4 2004T. Andiamo a montarlo, facciamo la chiavetta di Windows 11 e andiamo a installare Windows 11. E ottimo, allora abbiamo installato 16 giga di memoria RAM, abbiamo installato l'SSD SATA. Adesso siamo pronti per avvitare il tutto e anche questo upgrade è andato. Ragazzi, se questo video vi è piaciuto lasciate un mi piace o iscrivetevi al canale. Per oggi è tutto e ci vediamo al prossimo video. Ciao a tutti e grazie.